Com'è? Che è il coso come? O che è il com'è? Si so il malo, basta che non mi piace Ma ci è passato? Ma c'è passato? Uomo è che dice, amic O? Scusi, scusat, metta paolo e quel cano del pomeriggio Ah, io ne ho andato a aperto uno Ehi, io ho anche 15 via la dì Non c'è meglio. Ma dopo non c'è una grande parola. No, non si. Non ci viene tutto il caldo, non c'è mai che una ferma. No, dite caldo, non c'è sempre il caldo. Non c'è da abbassare, eh. Non c'è mai solo c'è comunque un caldo... Ma dopo non c'è più Riot. Carlo nel senno. Va bene, non c'è più nulla? Ah, cosa tu ti senti pagare sui punti? Aveva un ruolo. Giovanni? No, sono... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.